In realtà è molto facile per me parlare positivamente degli anni trascorsi al Centro Teatrale San Gallo perché sono stati anni bellissimi, intensi e molto formativi. Al di là delle cose poi fatte anche successivamente, ricordo con estremo piacere questi anni e consiglio a tutte le persone che stanno pensando magari in questo momento di iscriversi al corso di recitazione del Centro Teatrale San Gallo di farlo, di farlo, di farlo perché sono sicuro al 100% che non resteranno delusi. E come diceva il grande Edoardo De Filippo, teatro significa vivere sul serio quello che gli altri nella vita recitano male. E se siamo riusciti a vivere tutto questo e a trasmettere emozioni al pubblico è anche grazie a te Laura De Santis. Un bacio! Questa è una cosa strana! Questa è una cosa strana? Ti amo troppo e più per niente, ti amo e non ti inventerà Senza te io non mi sveglio, tu senza me stai meglio L'amore va via, ti amo e non ti inventerà L'amo più di quanto potrai mai immaginare, perché nulla ho fatto che potesse nuocere il suo onore, ma solo l'amore Ma scendi Che cazzo volevo dire? Che cosse l'amore che io avevo, che sferza il suo lamento sulla piano Alla macca gelare, che ha perso il suo gazebo Guaira alla stagione andata all'ombra della fine San Fusino Che cosse l'amore, che viva alla porta Che cosse l'amore, che viva alla stagione andata all'ombra della fine San Fusino Che cosse l'amore, che viva alla stagione andata all'ombra della fine San Fusino